Scatman's World. Bene raga, ciao a tutti, il commentone veneziano pazzesca, poi proprio in Germania nel Gran Premio dove l'altro anno mi sono ritirato, il Gran Premio uno dei più sfavorevoli, ma penso che ci sia un bug, qualcosa, perché Rosberg addirittura quinto, Hamilton fuori dalla griglia, addirittura 1 secondo e 8 di vantaggio sul secondo, boh, probabilmente un vaneggio del gioco e io l'ho prontamente sfruttato perché ho fatto un giro abbastanza di merda, sinceramente, eppure, cioè abbastanza di merda, un giro normale da ottavo, nono posto come al solito, e invece Paul Kumendiana sotto il diluvio per la gara è prevista a sole, ma prima pole position al secondo anno finalmente dobbiamo assolutamente difendere questa posizione davanti al Nicolino Rosberg. Andai ragazzi, prima Paul Kumendiana. Chiaramente abbiamo sfruttato un bug probabilmente perché no, altre spiegazioni. Vai Kumendone, vai Kumendone subito, eccolo qua, partenza abbastanza positiva. Adesso dobbiamo veramente giocare in difesa perché Silverstone secondi e se arriviamo primi a Hockenheim veramente nelle due gare sfavorevoli sarebbe un sogno, ma la vedo abbastanza dura. Noi proviamo la fuga ragazzi, tentiamola. Adesso sfruttiamo il carburante veloce. È stato un bug, non lo so, probabilmente con la diluvio, non lo so, le macchine sono rincoglionite nel monoposto. Perché veramente prendere una pole proprio a Hockenheim è veramente paradossale, ragazzi, paradossale. Eccole là, bisogna sperare che Nicolino deve stare indietro, cazzo. Questa è l'unica cosa che realmente conta, Nicolino dietro. Sì, Nicolino quinto, veramente mai visto una qualifica così. Veramente mai vista, ragazzi. Chiaramente non riesco a portarmi a prendere distacco dalle altre, normale. Però c'è Vettel che sicuramente non è la Mercedes, la Red Bull, quindi almeno leggermente più tranquillo ci posso stare. Dai ragazzi, proviamoci. Ok, primo giro completato, ne mancano solo 16. Mancano solo 16 laps remaining, in un inglese perfetto. Attenzione Gigi, subito ci prova Gigi. No, comunque Silverstone è arrivato terzo, è vero, vaneggio, che all'ultima curva ho sbagliato, adesso mi ricordo. Dai fioi, dai. Faccio un altro giro così. Attenzione Vettel, ci prova il Bibitarus, che ora esce della Ferrari, quindi un grande chiaramente. Rosberg è un po' indietro per il momento. Finora non siamo mai riusciti a stare da soli al primo posto in classifica piloti, sempre 3 volte a pari merito con il porco tedesco. Dai fioi, dai. Vettel è là però, Vettel è là, il piccolo Seba. Il piccolo Seba. Quantomeno non stiamo guidando malissimo, unica consolazione è questa. Cioè per essere una gara sfavorevole chiaramente. Carburante normale. Dai raga, dai. Al settimo giro ho la sosta ai box. Giro record di Gigi ragazzi, record di Gigi Hamilton. Tanto io ragazzi sto registrando con una caviglia distrutta, purtroppo distorsione kumendiana, un mese out dai campi, contrasto così ho rischiato anche peggio per fortuna, però porca puttana il dolore che lo senti quando ti fai, diciamo che è il mio primo infortunio un po' più serio, perché fino adesso in tutti questi anni, tra tutti gli sport che ho fatto non ho mai avuto grossi problemi, doveva capitare, è capitato. Dai fioi. Comunque non stiamo andando male, nel senso rispetto al solito, tanto Hamilton supera Vettel, c'è bagarre dietro e questo mi fa godere, anche se è chiaro che Rosberg è là, Rosberg è là, miglior settore, cazzo, a sto punto mi sto
come si dice? Sto svegliando qua in Germania, non penso proprio, però. Dai ragazzi, buonissimo giro. Questo è proprio un buon giro, eh? Bravo Kuma. Fastest lap. Giro, record per il veneziano. Buon ritmo del Kuma. Rosberg è quarto. Proviamoci ragazzi, proviamoci. Tanto nessun ritiro comunque, che Hamilton è realmente vicino, fioi. Però si stanno massacrando tra di loro, che culo, sembra proprio la gara buggata, fioi. Ma evitiamo sti errori. Dai, Vettel torna davanti, benissimo. È così che deve andare, approfittiamone. Approfittiamone ragazzi, approfittiamone. Rosberg terzo, cazzo, Rosberg di merda. No. Bravo. Dai, come pompa cannone, come pompa. Dai che la Ferrari sembra girare oggi, cazzo, incredibile. Ok, un giro comunque su tempi positivi. No, no, come no, mamma mia. Qua ho perso però. Qua ho perso purtroppo. Rosberg comunque è vicino a Vettel. Siamo là, siamo là. Siamo sempre sui 2 secondi e 8. Devo tenere questo vantaggio per la sosta però. Se tengo questo vantaggio per la sosta andiamo a cavallo. No, sti errori come, porca puttana, Vettel sta rientrando. Vettel piano piano rientra. Occhio ragazzi, occhio. Dai che comunque il ritmo è buono e fortunatamente dietro stanno battagliando di brutto. Il pilota alle tue spalle ha un ritardo di 3 secondi, prova ad aumentarlo. Bravi ragazzi, bravi. Dai, dai. Dai, come buon... Dai. E anche questo giro è andato. Fai attenzione, la vettura alle tue spalle deve limitare il consumo di carburante. Perfetto, ho perso per 8 decimi qua, ho perso 8 decimi purtroppo. A ogni giro il distacco di Vettel aumenta di circa mezzo secondo. Giro record di Magnussen 1:19.890. Mamma mia che giro di Magnussen ragazzi, qua sto cominciando a perdere. Sto cominciando a perdere. No. Ovviamente le gomme se ne stanno andando. Porca puttana. Dai cazzo che devo andare ai box con un piccolo vantaggio. Dai porca puttanona. Che avevamo un'occasione più unica che rara, cazzo, di vincere in Germania. Dopo il ritiro dello scorso anno, il primo ritiro come bandiera. Dai come. Dai piccolo come. Occhio. Mamma quanto ho rischiato. Mamma cosa ho rischiato, se le gomme sono anche un po' andate. Nessun ritiro comunque per il momento. Gara regolare. Vettel purtroppo è tornato vicinissimo. Tutto è pronto, effettua la sosta ai box in questo giro. Vettel è tornato molto vicino. Primo ritiro intanto. Primo ritiro. Ok, box, box, box. Tanto secondo ritiro. Carburante basso. Dai ragazzi, dai ragazzi, dai. Ok, adesso vediamo dove andiamo a finire.
Speriamo bene, cazzo, speriamo bene. Attenzione agli altri piloti quando rientri in pista. Settima posizione. La classifica, sesto posto. Fai attenzione ai piloti in uscita dalla... Oh, forse perdo la posizione da Ninoffio. Perdo la posizione da Nicolino. Non ci credo, non ci credo, però. Porca puttana. Ho perso la prima posizione, non ci credo. È incredibile la sfiga che ho, però. Stavolta conveniva stare in box di giro in più. Guarda Magnussen come gira, oh. Vado lungo anche. Teniamo la posizione per miracolo. Molto, molto male. Rosberg ha un culo. Sì, vabbè, ma ha un culo Rosberg, però, dai, cioè. Possibile che sempre è davanti, oh. Incredibile. It's incredible come. It's incredible. Per arrivare sempre secondo, cioè secondo e terzo in 2 gare non è male in 2 gare sfavorevoli, però la beffa rimane. Ragazzi, ultimo giro, stiamo soffrendo come disperati. Rosberg se n'è andato di brutto, chiaramente non c'è poco da fare. Adesso cerchiamo di non fare la cagata dell'altra volta e di arrivare almeno secondi. Che l'altro proprio abbiamo perso il secondo posto nella gara di Silverstone, ma proprio vergognosa, cioè una roba vergognosa. Abbiamo Ricciardo dietro. Dai, spero finiscano presto su 2 gare. Dai che è finita Silverstone. Adesso c'è l'Ungheria che è una gara... Sì, che pensavo fosse più favorevole, però è una gara che possiamo fare bene. Poi Monza e Spa e là... Io vorrei fare 2 vittorie onestamente là. Vediamo, dai, vediamo. È tutto da vedere. E se Rosberg continua con questo ritmo, ragazzi, cioè è devastante Nicolino, E vince ancora Nico Rosberg. Fenomenale Nico, ragazzi, fenomenale. E anche giro record di Nico, mamma mia. Per il Kuma stavolta arriva un secondo posto positivo, abbiamo cercato veramente limitato i danni, adesso dobbiamo tornare però a vincere. Buon secondo posto, dai, dalla pole, peccato, è come... Dovevo arrivare primo secondo sti stronzi, Ok. Siamo a meno 17 nella costruttori, meno 82. Lotta per il mondiale comunque apertissima, raga, apertissima. E il Come comunque festeggia la seconda posizione. Raga, un saluto dal Comendone veneziano. Ciao! Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.